Toma guarda un po' te lo senti quel rumore sembra proprio che Sbri e Henry mi stiano chiamando sentiamo un pochino cosa avranno da dire Sono qua in bagno con Enrico e adesso mi sa che tipo Enrico non so non so cosa stia per fare però forse dovrebbe arrivare un campo minato Oh porca attrappa che sta per fare Enrico zi zi porca attrappa No Henry no fermati non ce la faccio Henry hai macchiato il muro Non credo di macchiarlo ancora più di questo No mi viene in bocca che schifo non mi riesco a fermarmi Nooo Nooo Nooo